Siamo presso il Teatro Paisiello di Lecce e questa sera saranno consegnati il premio d'arte, il Beato Angelico, e il premio per i diritti umani, quest'anno intitolato a uno dei papi più importanti della storia della Chiesa, Papa Paolo VI, il Papa dell'umanità. Io sono in compagnia del dottor Pierre Biancon, di origine piemontese, però che vive in Francia. Questa sera ritirerà... Come? Di padre piemontese. Padre piemontese. E questa sera riceverà il premio Paolo VI per i diritti umani. Brevemente, se ci dice la sua attività in poche parole che ha consentito di ricevere questo prestigioso premio. Donc, il voudrait savoir quelle est ton activité principale qui te permet d'accéder à ce prix Paul VI, qui vous permet, monsieur. C'est difficile à répondre. C'est facile mais difficile. Parce que je suis tombé très jeune, vers les 20 ans, 18 ans, dans le bénévolat, avec la Chiesa, avec tout ça. Bon. Et nous avons continué notre vie. Ça fait 52 ans que nous sommes mariés, ma femme. Et tout va bien. Et nous sommes allés souvent au pape. Et Jean-Paul II, le pape, m'a écrit 2 lettres. Il m'a écrit personnellement, hein, 2 lettres de félicitations et d'encouragement. Et j'ai mis les lettres dans un cadre dans la Chiesa qu'on s'occupe de Sainte-Christine. Voilà. Et elles sont sous-vitrées, recadrées, avec le cadre, si vous voulez, de Toscane, parce que c'est vraiment les plus beaux cadres qui existent en Toscane. Et ma femme aussi un peu de Toscane. Voilà, donc ça fait un tout. Et on a reçu d'autres, il y a 3 autres papes qui nous ont écrit également, parce qu'on a fait énormément de bénévolat. Et le plus fort que j'ai fait, je crois, dans ma vie, même au niveau de la France et peut-être de toute l'Europe et encore plus, c'est que j'avais écrit au pape Jean-Paul II. J'avais pas voulu écrire. Après, j'ai dit, si j'écris, ça part la lettre. Si je reste comme ça ne peut pas aller. J'aimerais recommander, ce n'est pas pour lui. Alors, j'ai pris rendez-vous au Vatican et je suis allé porter une lettre spécialement. Et nous avons attendu 14 ans, 14 anni, pour avoir la réponse de sa sainteté. 14 ans. Et 14 ans après, le 11 juin 2000, nous avons reçu la lettre qui confirmait la venue de la relique en France. Pour nous, à notre chapelle, Sainte-Christine, que ma femme est présidente depuis maintenant 1972. Voilà, ça fait quand même plus 52 ans. Voilà. Alors, là-dessus, c'était très très important, parce que le pape a été obligé de donner l'ordre de faire ouvrir le tombeau de Sainte-Christine. La pierre de dessus, elle faisait 1000 kilos, 1 tonne. Hein. Voilà, énorme, énorme, énorme. Et toute la pierre comme ça, c'était très grand. Et faire ouvrir une tombe, ça ne s'est pas fait depuis 100 ans et plus de 100 ans en France. En France et dans le monde, même en Europe. Je suis le seul à avoir obtenu l'accord de faire ouvrir le tombeau, de placer, prendre un fragment d'ossement du bras de Sainte-Christine, qui est morte à l'an 272 après Jésus-Christ. Donc ça fait presque 1270 ans, 1300 ans en gros. Et voilà, donc nous avons apporté le 11 juin 2000 à Cuers. Voilà. Après, d'autres associations, c'est comme quand on rentre ici, c'est grâce à Madame Marie, qui est une femme adorable, excellente, d'une gentillesse incroyable, hein, qui a été vraiment, vraiment, vraiment extraordinaire de gentillesse. C'est grâce. Après, les affaires, c'est comme ça. L'année dernière, j'ai obtenu le Grand Prix humanitaire de France. Dans toute la France, j'étais le seul à avoir ce Grand Prix au Sénat à Paris. Voilà. Et toute ma vie, j'ai 19 médailles d'or. Après, j'ai des médailles des villes de partout, hein, sans compter les médailles d'argent, les médailles de bronze, enfin, ça, c'est compte les villes de Monaco, les villes de Coni, j'ai eu les médailles de la ville de Monaco, j'ai eu les médailles de partout, de toutes les régions. Monaco, la ville de Nice, voilà, ça fait le tour. Mais après, le bénévolat, je crois qu'il vient seul, parce qu'on connaît des gens après dans ce bénévolat. Si on sait faire la sélection, comme madame, je dirais, ou monsieur de Bernis, hein, qui est mon président, parce que je suis vice-président,
Et j'ai la grande médaille d'or avec M. de Bernis. Vous connaissez peut-être, non? Jean-Paul de Bernis qui est venuto l'anno scorso. Voilà. Donc on est très amis, donc on est des personnalités, et comme j'ai connu madame, puis après c'est dans chaque association, dans le sport, dans beaucoup de choses, beaucoup dans l'umanité, beaucoup. C'est ma vie, ça, c'est ma vie, c'est ma passion. Io chiederei a Maria brevemente per il nostro pubblico di sintetizzare estremamente quello che ha detto. Sì, buongiorno, per sintetizzare, comunque un personaggio ha detto che era difficile riassumere la sua attività perché è enorme. Per esempio fa 40 anni che si occupa di attività di benevolenza, fa dono a ogni livello, ha una quantità di medaglie d'oro importante per la sua azione di benevolenza. Lui soprattutto è conosciuto per aver restaurato la cappella di Santa Cristina, è una cappella che si trova nel sud della Francia e ha fatto tutti i restauri. E, per esempio è riuscito dopo 14 anni di negoziazioni con il Papa Giampaolo II per riuscire a ottenere di aprire la sepoltura di Santa Cristina e di avere una reliquia. Ha portato la reliquia nella sua cappella e anche ha ripreso per esempio ha fatto riprendere la croce del Gesù Cristo, i quadri, ha tutto fatto. Bene, allora rimandiamo il nostro incontro a questa sera per la consegna del premio speciale per i diritti umani. Grazie. Buonasera a tutti. Una parola, prego. Vorrei soprattutto io personalmente ringraziare l'Accademia con i suoi organizzatori Roberto e Dario Chiavarini che mi hanno soprattutto dato la possibilità, l'onore di presentare una personalità per il premio Paolo VI, perché è veramente qualcosa di particolare di poter partecipare a questo grande premio. Grazie a voi. Allora, chiediamogli qual è la sua attività sinteticamente, brevemente. Prego. Bonsoir tout le monde. Bonsoir, messieurs. Oui, alors, comme activité maintenant? L'attività adesso, sì. Sì. Siamo pensionati. È in pensione adesso, 15, sì. 15 anni. Fa attività di benevolenza da 40 anni. Ha cominciato la sua attività di benevolenza a 17 anni. Sì, i numeri sono per me un po' difficili. Il n'y a pas de problème. J'ai passé ma vie, j'ai 74 anni, no? 74. Tu piccolo come ça. La vita era così, I parents venivano d'Italia, immigrati. All'inizio ha fatto il lavoro di muratore e poi era il primo della sua scuola e ha usato la sua pratica per l'arte, perché infatti fa il restauro di una cappella che si chiama la cappella di Santa Cristina di Bolsena, donc a Quers, in un piccolo paese nel sud della Francia, e lui ha cominciato a restaurare questa cappella che era in rovina all'inizio, e adesso si può fare la messa
per esempio, e anche fa soprattutto è andato, ha fatto una grande delegazione, sì, per andare nei paesi stranieri per mettere e raggruppare tutti i ferventi di Santa Cristina, e soprattutto quello che voleva dire di particolare è che è riuscito a fare un lavoro, una domanda al Papa Francesco II, Jean-Paul II. Oui. Giampaolo II, e ha chiesto di poter avere per la sua chiesa una reliquia, e il Papa ha accettato di aprire la sepoltura della Vergine e della martira per inviarlo, e lui ha comprato nella basilica, nel Duomo di Roma, la scatola per mettere la reliquia. Le reliquaire. Ouais. Come lì. Un reliquaire, e l'ha comprato per postarlo nella cappella, e anche fa mecenato, fa il mecenato perché ha impegnato, ha chiesto a pittori e anche a gente che lavora in legno per rifare tutto all'identica, per riprendere l'autenticità di questa chiesa del XIV secolo, questa chapelle? Del 500, sì, sì, è una cappella che si posta su una collina. Forse si può, forse sì. Pierre, regarde, en fait, on peut voir toutes les photos. Ah ben oui, voilà. Ouais. Ah, il y a des photos. Questa croce l'ha fatta all'identica. Prima era tout cassé, non? Ça c'est moi et mon fils. E questo è lui che l'ha rifatto questa Quattro faces. J'ai refait Santa Cristina, che l'ha mandata al Papa. Ha mandato al Papa tutto questo. Sì. Santa Cristina, là. Santa Cristina, sì. Je l'ai envoyé, celle-là, je l'ai envoyé à sa sainteté le Pape, l'hai mandato. La Santa Cristina, l'ultima foto l'ha regalata al Papa. Sì. E lui ha tutte queste ricompense sul petto, perché sì, soltanto una piccola parte, perché è donatore, è nella benevolenza, aiuta tutti, aiuta i poveri, aiuta da denaro, il suo denaro personale, per esempio i ciechi, i che hanno dei ciechi, dà il suo sangue, anche 40 anni ha offerto il suo sangue, e soprattutto è un appassionato di pietre e di patrimonio. J'ai fait énormément de travail. C'est la passion. À peine j'étais, comme tout le monde, les personnes qui restent, j'étais émotionné. Come dire, emozionato, no? Come je dis. Voilà. Parce que, c'est pas mon caractère, moi je suis très dur. Le caractère, sempre avanti, sempre, fatigué, pas fatigué, il faut aller au travail. Mais d'entendre tous les artistes qui sont venus, tout ce qu'ils ont fait comme travail, que ce soit les docteurs, non? Que ce soit tous, les chanteuses, les personnes qui font du bénévolat, tout c'est gratuit, ce déplacement. Comme vous le faites, tout l'office du bureau, madame, tout le monde est là. Bon. Et d'entendre dire, avec certitude, bien sûr,
toutes les personnes qui sont là et qui ont fait dans sa vie un travail énorme, énorme. On ne se l'imagine pas, il faut le voir. Hein, David, mais moi j'ai dit, mais j'ai fait une vie, j'ai chaviré les montagnes, ce que j'ai fait là-haut. Les reins cultes, il n'y avait rien, la colline brute. On le prend, ça fait 44 ans cette année que c'est mon président. Et moi, j'en ai fait de Sainte-Christine j'ai fait le départ européen, que j'ai fait moi avec ma femme, bien sûr. Allora, Maria, scusa, Maria, se no rimaniamo isolati. Allora, traduci sinteticamente. È stupefatto per il lavoro che tutti fanno, la gente che ha incontrato qui era meravigliato dagli artisti che offrono il loro tempo, la loro passione per voi, per venire qui e come lui, perché pensa che tutti sono lavoratori e che offrono. Noi per questo abbiamo inteso conferirgli il premio per i diritti umani, anche perché poi tra la traduzione e quello che dice naturalmente ci possono essere dei tempi troppo lunghi con tante persone che aspettano. Ma è tutto quel foglio? No, moitié. È una sintesi, ecco, detta così senza leggere. 2 minuti di più di meno, sì. Una sintesi. La moglie non è potuto venire perché tiene a casa sua figlia che è ritenuta non può camminare perché ha una malattia, la sclerosi a placche. E tiene particolarmente a fare il suo ringraziamento, a dire la sua gratitudine per questo immenso onore di essere invitato e di ricevere i diritti umani in questo luogo fiabesco. Siamo infinitamente riconoscenti e onorati di questo omaggio verso la santità il Papa Paolo VI. Vuole esprimere anche i vivi e calorosi ringraziamenti ai membri, a tutti i membri, dice la lista, tutta la lista, anche a me, alla sua madrina, poi all'Accademia, ai suoi organizzatori, alla fine all'Arcivescovo perché delegato pontificale di Santa Croce di Loreto, Monsignor Giovanni Tenucci, e i rappresentanti, poi a Signore De Bernis perché è anche nell'Accademia sì, perché è un membro dell'Accademia del Signor De Bernis e anche sì, forse l'ultima frase aspetta. Donc, un immenso ringrazio a voi che sono venuti a assistere a questa cerimonia splendida perché abbiamo tutti, penso, gli stessi valori cristiani e la necessità di proteggere i nostri fratelli più privati come compassione dal regalo di sé verso i più svantaggiati e il rispetto di tutti coloro che sono nella disgrazia, come lo dice costantemente la sua santità Papa Francesco nei suoi discorsi ammirevoli che ci rovesciano il cuore. Va bene, noi ringraziamo. Una seconda, excusez-moi, monsieur. Dal Papa Jean-Paul II, j'avais scritto, moi, ça fait 25 ans, una lettera. Alors, una lettera al Papa Jean-Paul. Papa. Alors, si on envoie la lettre comme ça, va via. Recommander, c'est pas possible, pas poli. Alors, j'ai pris rendez-vous au Vatican et nous sommes allés avec mia moglie, nous sommes allés au Vatican porter la lettre. Comme ça, voilà. Et nous sommes restés 14 anni
avant d'avoir la réponse, oui ou non. Ah sì, ha aspettato 14 anni per aspettare la risposta del Papa per la reliquie. Voilà. Alors, tout ça, c'est énorme. Voilà. Alors, quand j'ai entendu tantôt oui, que le peintre qui a fait des tableaux là-haut, parce que le CV que j'ai envoyé, 762 pages, mais toutes des pages dans le sport, dans le sang, ouais, de partout, de partout. Bon. En 2 minutes, je comprends que vous êtes pressé et tout va bien. Voilà. Alors, pour nous, le pape Jean-Paul II, ça a été envoyer 2 lettres. Et ces 2 lettres, là, il met son nom dans la chiesa, sous un cadre vitré, et que tout le monde peut voir que c'est bien le pape che l'ha firmato. Ci siamo spostati tutti qui. Allora, noi capiamo naturalmente che ognuno sul palcoscenico, sì, le diamo il nostro premio e la ringraziamo della sua presenza e della sua testimonianza. Grazie, grazie.